agisci ancora con questi sassi in mezzo guarda porca trota oi sassi mi muova giù fino al fiume cazzo ma cazzo hai fatto a passare ho visto che era ma il sasso dell'altra volta se lo buttavi via che quello la me l'ha tirato giù a me in mezzo ho fatto apposta pensavo che lì dietro te io pensavo che lì dietro te proprio in mezzo ho sto guardando quella lì sto guardando quella lì sto guardando vaijastico lei Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.